Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi vedete siamo qua con la nostra Hondina CRF 450 e ragazzi finalmente è giunto il momento di imparare a impennare un po', perché fino adesso diciamo sì, sono capace a fare qualcosina ma ho ancora tantissimo da imparare. Tanto ragazzi oggi tutto il giorno che c'è comunque sereno. Oggi è in terra tutto bagnato, non so perché. C'è la gomma ragazzi che parte via con una facilità assurda, quindi andiamoci un po' tranquilli. Ok, niente, comunque siamo oggi in questo video, siamo qui per imparare a impennare un po', perché come ben sapete io la moto riesco a tenerla su benissimo di gas, però quando bisogna iniziare a usare un pochino il freno o sta su un equilibrio faccio parecchio fatica, quindi proveremo a migliorarci sotto questo punto di vista. E forse un CRF 450 per iniziare tra virgolette a fare queste cose direi che è un po' troppo, però proveremo comunque e vediamo cosa salta fuori. E per chi mi segue da tempo sa che io impennavo anche con l'HM50 e con quello ragazzi devo dire che impennavo davvero bene, quindi il nostro intento ragazzi di questa serie sarà imparare a usare il freno e a stare su un equilibrio. Per chi aveva visto il video di fino a che marcia alzavo in questa moto, se avete ancora visto un caso lo lascio qua in alto a destra. Quella moto qua ragazzi, come ben sapete, essendo un CRF 450 cross, lasciate stare che adesso è motato, poi derivazione cross, ha solamente 5 marce, però 5 marce che devo dire che le senti parecchio dalla prima all'ultima, e quindi ragazzi questa moto si alza in tutte e 5 le marce, sia di frizione che di gas. Ovviamente ragazzi adesso ci dirigiamo in una zona privata, una strada chiusa, così nessuno ci dice niente e soprattutto non rischiamo di farci male. Andiamo a un cadere che ci ha bagnato. Ok ragazzi, siamo arrivati alla nostra stradina privata, sperando che non sia troppo bagnata. Ragazzi, una moto del genere vi divertite, è pericolosa perché è davvero pericolosa, però quando iniziate a imparare a guidarla cambia da così a così ragazzi. Adesso ragazzi mettiamo qua, proviamo un po' di volte a fare avanti e dietro l'impennata, proviamo ad alzarla in seconda di frizione perché di gas deve il colpo troppo forte, cioè più che il colpo forte siamo a una velocità troppo alta se va su di gas, quindi proviamo a dargli il colpettino di frizione. In prima ragazzi non ci provo nemmeno. Ragazzi vedete? Quello? Proviamo a fare una cosa. Dovremmo esserci riusciti a prendere la teoria. Adesso magari facciamo qualche gavetta, qualcosa interessante. Ok ragazzi, lo vedo un po' cattivo questo, ah, dai. No.
Anche lui mi sembrava un po' cazzone a guidare. E ragazzi, ritorniamo nella nostra stradina. Ragazzi, sto provando ad alzarla il più piano possibile, cercare di stare in equilibrio e prima di, cioè, non farla cadere perché ho finito il motore, tra virgolette, ma frenare prima che appunto finisca. Mi piacerebbe provare anche come facevo una volta, mettere tipo il piede sulla sella, che è uno spettacolo da vedere. Poi magari prima sarebbe il caso di iniziare a provare bene così, più che altro prendere bene confidenza, non tanto col freno, perché comunque essendo in quattro tempi scende subito con la moto qua. Se ti stai cercando di ribaltarti, ti molli il gas e scende subito, cioè è difficile ribaltarsi, a meno che non gli dai il colpo di gas troppo forte e ti ribalti subito. Poi rispetto ai due tempi è molto più difficile ribaltarsi. Ok, qua ho frenato, sono stato abbastanza bravo, diciamo. Penso che siamo in due a esercitarsi, riuscire a con la macchina, fare la guida, non so cosa sto facendo. Io sono tutto impennato. Ecco qua, come ho fischiato, qua ero bello indietro, cazzo, c'era il piede che mi si è alzato dal freno, non si è spostato a destra, era sempre sopra, però si è alzato. Vabbè, ho mollato il gas e è scesa da sola la moto, però qua sono andato bello indietro. Ok, invece quando ho appena attaccato, ragazzi, avevo il culo che mi scivolava indietro, adesso non so se è perché l'ho appena lavata, quindi è un po' bagnata. Mi sa che mi conviene alzarla e frenare subito, perché così mi scende da solo. Dai, proviamo ancora un po' di volte, ragazzi, poi concludiamo qua il primo episodio. Quindi nel secondo leggo i vostri commenti e cercherò di imparare qualcosa. E appunto, come ho detto, volevo provare a impennare col piede sulla sella, quelle robe lì un po' da professionista che non sono, però una volta con 50 lo facevo, quindi vorrei tornare a farlo anche con questa. Vediamo, stavo anche col culo più indietro, perché quando impello sto tanto col culo in avanti, proprio perché si alza da solo, praticamente. Non so se magari cambia qualcosa. Ok, cambia sì, ragazzi, col culo indietro, cioè è una cosa mega diversa. Quanto manca? Minchia, ma c'è un'autostrada qua dietro, c'è la sella. Ok ragazzi, niente, quindi anche questo video può essere tutto come il primo episodio. Adesso andrò a riposare un po' e in questi giorni registrerò il secondo, magari dopo aver letto i vostri commenti. E niente ragazzi, se il video vi è piaciuto iscrivetevi al canale con la campanellina e noi ci vediamo al prossimo, ogni mercoledì sul canale. Mi raccomando, passate anche da Instagram se va, link in descrizione. E noi ragazzi ci vediamo al prossimo video. Me, myself, and I, my 3 friends. Nigga feel like go get leaked in. ASAP niggas finna sneak in. Finger to the credit. Me and my niggas still